Motori al massimo, su di giri per la nuova stagione dei trofei Wheel Up Moto Estate, pronta a scattare il 7-8 maggio a Franciacorta per il primo di 5 round della 24esima edizione. Passione, gare ed eventi a corollario per fare divertire tutti in un weekend di motori a 360 gradi. Perché Moto Estate non è soltanto corse, ma anche show, motoraduni e spazio per i più piccoli con iniziative dedicate a loro.